costruiamo città come prigioni e riassi deserti intorno ai cuori, che ne sarebbe se soltanto uno tra tutti gli individui scomparisse da questo mondo di suicidi, mentre il niente sparpagliato su ogni duna il suo momento attende per finirla coi sogni degli umani. Forse solo entro l'enorme gola dell'abisso echeggiarne potrebbe per un istante il nome. Con tutte le mie fibre lo sentivo, mancavi immensamente alla mia vita, così per te inventavo nuovi giochi d'amore. Senza che lo volessi, in me crescevi e io sentivo con angoscia come la tua persona tutta mi mancava e che tale mancanza era dolore. Quasi che io fossi ritornato Adamo e lavorasse Dio sul mio costato come chirurgo senza anestesie. Fossi la donna che non conoscevo e che nei boschi ombrosi, prima di primavera, presto scomparve, tramutata in una bella farfalla dalla vita breve. A te ho parlato come chi aspira contro se stesso. Tu cercavi a volte di uscirtene dal mondo e al medesimo tempo riapparire in solitaria altrove, tramutato come nei sogni o nelle malattie d'un intelletto invaso dal dolore. A te ogni volta il corpo si opponeva coi sofismi ingannevoli d'un nuovo zeno e l'eata che le serpeggianti strade vive di bosco rendeva dritte fino all'infinito e la sopravvivenza chiamava vera vita. A te, che dell'inerzia quotidiana non sapevi che farne, è accaduto di ascoltare altre voci, ad altre vie accostarti, specchiarti liberato dell'altrui sguardo, spargere il tuo fuoco per disciogliere il gelo degli inverni nel cuore dei fratelli mortali eppure eterni, conoscerli e per loro mutare un poco il mondo prima che il corpo tuo cadesse preda di belve roditori, uccelli, vermi.